Vorrei che tu venissi da me in una sera d'inverno e stretti insieme dietro i vetri, guardando la solitudine delle strade buie e gelate, ricordassimo l'inverno delle favole, dove si visse insieme senza saperlo. Per gli stessi sentieri fatati passammo infatti tu ed io, con passi timidi, insieme andammo attraverso le foreste piene di lupi, i medesimi geni ci spiavano e le ciuffi di muschi e sospisi alle torri tra svolazzare di corvi. Insieme, senza saperlo, di là forse guardammo entrambi verso la vita misteriosa che ci aspettava. Ivi palpitarono in noi per la prima volta pazzi e teneri desideri. Ti ricordi, ci diremmo l'un l'altro stringendoci dolcemente nella calda stanza e tu mi sorriderai fiduciosa mentre fuori daranno un tetro suono le lamiere scosse dal vento. Ma tu ora, mi ricordo, non conosci le favole antiche dei re senza nome, degli orchi e dei giardini stregati, mai passasti rapita sotto gli alberi magici che parlano con voci umane, né battesti mai alla porta del castello deserto, né camminasti nella notte verso il lume lontano lontano, né ti addormentasti sotto le stelle d'Oriente, cullata da piroga sacra. Dietro i vetri nella sera d'inverno probabilmente noi rimarremmo muti, io perdendomi nelle favole morte, tu in altre cure, a me ignota, io chiederei, ti ricordi, ma tu non ricorderesti. Grazie a tutti.